Vieni, vieni. Oggi facciamo un migliacciello salato, me l'avete chiesto in tanti. Ecco qua, 1 litro di latte, 200 grammi di acqua, 50 grammi di burro, sale e pepe e portiamo a ebollizione. Guarda, guarda che bello il ragù stamattina insieme al migliacciello. Per fare il migliacciello salato ci occorrerà mezzo chilo di ricotta vaccina, 250 grammi di semolino, 5 uova, formaggi e salumi a piacere, parmigiano e un pezzettino di sale. Qua vedete il latte comincia a sbollentare, piano piano unite il semolino. Ecco qua ragazzi, guarda, vedi quando il semolino raggiunge questa consistenza siamo pronti, lo facciamo raffreddare e passiamo all'altro mesca Francesca. Adesso uniamo le uova alla ricotta e formiamo una bella crema di uova e ricotta. Uniamo il semolino alla ricotta e alle uova. E mescoliamo. Adesso uniamo formaggio a pezzettini, salame come vi ho detto prima, sempre a piacere vostro, e parmigiano. E facciamo una bella miscata. Questa è l'ultima che siamo pronti. Nel frattempo accendetevi il forno a 180 gradi. Qua ragazzi, prendete un bel ruoto e ci arrivate tutto in misca Francesco che avete fatto per il migliacciello salato. Qua ragazzi, io ci metto un po' di burro sopra, se vi piace ce lo mettete anche voi, se no desistete. Parmigiano sopra, sempre se vi piace, se non vi piace non lo mettete, e si fa quella bella crosticina. Adesso in forno a 180 gradi per circa un'ora, mi raccomando, ogni tanto diatela da un occhio. Ecco qua ragazzi, il migliacciello è pronto. Dovrebbe mangiare un po' più tiepido, ma a noi ci piace pullendo, diciamo, a bruciare il cannarone. Ecco qua, guardate che bontà. Assaggiamo. Uè, e si facete pure questa ricetta, mi raccomando, scrivetemela nei commenti.